Un'iniziativa nata per rendere omaggio a Lino Musacchio, onorare nel migliore dei modi un amante del blues, promotore di tante band sul territorio. Il suo talento e la sua professionalità hanno introdotto molte persone in questo mondo, dalle sonorità così particolari e coinvolgenti. Un impegno che ha sprigionato un grande entusiasmo per organizzare un evento di richiamo, il Jaws Blues Festival, in programma dal 1 al 3 agosto a San Martino in Pensilis. Ogni anno noi ci impegniamo all'innovazione e rispetto alle precedenti edizioni abbiamo inserito una serie di arti che promuovono l'arte stessa della musica, quindi quella figurativa attraverso il live painting, cioè il disegno all'aperto, l'apertura all'aperto, che dà questa bella possibilità di fissare le immagini e le emozioni che il blues procura. Un mix di seminari, concerti, una cena blues, jam session e tanto altro, grazie all'impegno capillare degli organizzatori. Il festival non è un concerto, anche se il concerto rimane la parte fondamentale, la parte centrale, ma a noi interessa sviluppare alla stessa maniera tutto quello che succede prima e tutto quello che succede dopo il concerto. Il fatto di aver scoperto una realtà italiana straordinaria, valorizzeremo questa e vi faccio alcuni nomi. Blue Staff, una realtà partenopea notissima, Blue Cat Blue, una realtà lucana notissima, Daniele Gigli, un one man band che riesce da solo ad essere un'orchestra e senza trascurare il talento internazionale nella figura di Sonny Rhodes, che fa sintesi di tutto quanto di bello riusciamo a mettere nel programma. Insieme a loro Davide Pannozzo, considerato dalla critica e dal pubblico una delle proposte più interessanti della chitarra blues contemporanea e tanti altri artisti per un evento musicale da non perdere.